Non puoi farmi questo, eh papà? Come no? Come no? Sì? Sì? E quando dovrebbe arrivare? Ti presento mio fratello. Certo che mi somigliate tantissimo. Siamo gemelli. Sai che sono gemelli? Ti piacciono i pesci a me? Di putto, mi piacciono troppo quando ruggisco. Non sono po' valli, valli. Poesi. Vallo. Quanto costa tu a tallo? 3.500 euro. Putto, putto. Ciao, sono Albertino. Ci vediamo questa sera al mitico Giles di Milano. Ciao mamma, sono arrivato, c'è un grande. Questo è il paradiso della house. Vecchio, c'è il centro della notte. E siamo noi, e siamo noi, e sono la vita, siamo noi. E siamo noi, e siamo noi, e siamo noi. Questo è bravo. Ma lo sai che non l'avrei mai detto? Cosa? Ma non fare tutto tonto. Ci siamo anche salutati ieri sera. Ieri sera? Al Giles. Al Giles. Questa è la vera novità. Jerry, Groove, Johnny, oh, ma è un po' di cocco sto qua, oh. Johnny, mandiamo un messaggio ai giovani che vanno a ballare. Sì, sì, ma andiamo, dai, dammi il numero. A proposito di pirla, il tuo fidanzato? Mi hanno fregato la macchina. Mi ha fatto a te, io non ce l'ho mai avuto. No. No. Se ne basta non dalle chi è, la ville, tutte le terrische, e pur cui tu scorda la casa, tu atta. Senti, ma hai studiato un po' per questo esame? Ti secondi. Stavo, poter. Eh, ciao. Cosa ti dice 7.30? La so, poterli. La so, la so. E la so. Amore, poterli. 7.30, la piazza. Fermati, non ti ne voli mai con te. Questa è l'Italia, poterli. C'è anche il governo che se ne fregge. Guardate sto pazzo, pieno di buchi, metto i collati. Ma perché non la buttano giù e ci fanno una bella discoteca? Ti stimo, poterli.